Maria è eccezionale e determinante per la vita della Chiesa e la parola di Dio lo mette in evidenza. Trae spunto dalla narrazione evangelica del miracolo alle nozze di Cana la riflessione proposta dal vescovo Alberto Tanasini in occasione della festa della Madonna delle Grazie celebrata a San Paolo in Pila. Per Don Enzo Frisino è stato l'ultimo anno che ha guidato le celebrazioni come parroco della comunità sestrese. Le grazie, ha sottolineato il vescovo, sono favori che attraverso Maria chiediamo al Signore, certi della presenza attenta e costante della Madre di Gesù. E sappiamo che è attenta alla nostra vita, come è stata attenta alla vita degli sposi a Cana. E sappiamo che non ci abbandona, perché ha avuto questo compito da suo figlio e lei svolge questo compito con verità, dedizione, senza risparmiarsi e senza limitarsi. Monsignor Tanasini ha quindi invitato i fedeli a prestare attenzione a tutte quelle grazie di cui non ci accorgiamo più, perché date per scontate o perché non le riteniamo più doni particolari di Dio. Accorgiamoci invece delle grazie che davvero, per l'intercessione di Maria, riceviamo giorno per giorno. Scopriamo le strade della provvidenza, di cui Maria è madre, le strade per cui riceviamo quello che ci sostiene nella vita. In questo modo noi onoriamo Maria, la Madonna delle Grazie. Sia lodato Gesù Cristo.